Non ti dimenticare di spaccare la gamba! Allora, prendiamo il cancello, per favore! Ciao, buon pianto! Grande Giancarini, grande! Buon pianto! Buon pianto! Mister! Un saluto, Mister! Ciao Mister! Sei il numero uno Mister! Sei il numero uno! Mister! Mi devo fargli vedere come sei qui! Grazie! Ciao ragazzi! Un'altra grazie! Un'altra grazie! Grazie! Anche a voi! Auguri! Ciao ragazzi! Una grazie! Un saluto, una grazie! leader! Gadio! Per noi! Ciao! grazie sei il mio idolo sei il mio idolo sei il mio idolo signer, fai bravo grazie signer Lorenzo, faici sognare ciao Saluda, saluda.